... ... ... ... ... ... ... ... ... Vedetevi tutto il tempo che volete, perché poi ci fermeremo. Dito si nutin yung Kimmel Gibson. Sono bella. Non voglio una pioggia. E adesso scendiamo e poi lo installiamo. Ci devi avere un po' di pazienza, perché il cammino è lungo. Non ti posso portare in braccio, quindi devi stare... Cerca di fare forza su tutte le tue energie. Dai, scendiamo. Non lo so, mi sembrava. No, ti dico. Ma andiamo. Bellissimo! Bellissimo! Mamma mia! Bellissimo! Bella! Bellissimo! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.